Un benvenuto da Heavy Metal Heaven. Oggi ci occupiamo del progetto solista di una cantante cileno-belga con buone idee ma senza una direzione precisa nel suo blues hard rock. Cilena di nascita, belga d'adozione e con grinta da vendere. Può essere questa, in breve, la biografia di Dani Art. Attiva da qualche anno come solista, ha in questo tempo pubblicato 2 EP. L'ultimo tra essi, Slaying Blue Beer, risale alla fine dello scorso gennaio. Parliamo di una sorta di concept album in cui la cantante parla, attraverso la rilettura della fiaba Barba Blu, di resilienza ed emancipazione femminile. Un obiettivo nobile, ma purtroppo non supportato appieno dalla musica, che nell'EP mostra 2 facce. Da un lato, al centro, c'è ovviamente la voce di Art. Potrebbe essere paragonata a quella di Doro Pesch, seppur alla lontana. La grinta a tratti è la stessa, ma la cantante cileno-belga presenta un timbro più caldo e profondo di stampo quasi blues. Del resto, quest'ultimo genere influenza con forza la sua musica, che per il resto è un hard rock sui generis, con qualche influsso moderno, ma per il resto del tutto ispirato al passato. Il che le permette di brillare fino a un certo punto. Intendiamoci, anche come compositrice, Dani Art non è poi così male. In Slaying Bluebeard riesce a inserire la giusta quantità di idee, almeno per quanto riguarda le 4 canzoni della scaletta. 4 canzoni che però sembrano un po' poche, visto soprattutto il loro essere slegate a livello stilistico. Sembra quasi che la cantante sia ancora in fase di esplorazione e non abbia ben chiara la direzione musicale che vuole prendere. Il risultato lascia qualche rammarico, visto soprattutto che presi a sé stanti ognuno di questi brani ha qualcosa da dare. Per esempio, No More è la canzone più catchy e cantabile del disco e spicca anche per gli arricchimenti del basso di una celebrità come Billy Sheehan. Anche Millennial Tribe non è male, con i suoi tocchi moderni e la sua maggior apertura atmosferica, unita sempre a una certa orecchiabilità. Dall'altra parte della barricata troviamo invece After I'm Gone. È una ballad blues carina, ma poteva essere messa in fondo alla scaletta, invece che in seconda posizione, dove spezza un po' il flusso del disco con la sua maggiore calma. Bilanciando pregi e difetti, Slaying Bluebeard si rivela alla fine un EP carino, ma che non lascia troppo il segno. Vale la pena di ascoltarlo a tempo perso, ma non valorizza appieno ciò che Dani Art fa sentire al suo interno sia a livello vocale che compositivo. Di sicuro la musicista cileno-belga può crescere e migliorare molto rispetto a quanto fa sentire qui. La sua grinta e il suo impegno femminista meritano una base musicale ben più focalizzata e incisiva. Che altro dire? Speriamo di sentirla in una forma migliore la prossima volta. Voto di Heavy Metal Heaven 64 su un massimo di 80 per gli EP. La nostra settimana finisce qui. Se hai apprezzato il video puoi mettere like, condividere e commentare. Ti invitiamo ad inoltre iscriverti al nostro canale ed attivare la campanella degli avvisi per non mancare nemmeno uno dei contenuti pubblicati ogni pochi giorni. Infine vieni a seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. I link sono in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!